Solitamente quest'area, soprattutto proprio dove è venuto il terremoto di oggi, è un'area che tende a non fare tante repliche. Al momento non Ok, abbiamo repliche strumentali, ok. quindi c'è stato questo episodio delle 11:30 a cui al momento non sono seguite repliche. Dovrebbe restare un episodio isolato il terremoto che si è registrato giovedì mattina intorno alle 11:30 in provincia di Udine. L'epicentro è stato poco a nord-est di Moggio Udinese con una magnitudo di 3,9. La botta è stata sentita chiaramente in diverse zone della regione, ma fortunatamente c'è stato solo spavento e non danni a persone o case. Questa è la ricostruzione dell'esperta. C'è stato un terremoto di magnitudo 3,9 localizzato nei dintorni di Moggio Udinese, quindi Valaupa. La zona è storicamente nota per essere una zona sismica, già in passato abbiamo registrato terremoti strumentali in zona e diciamo così il più rilevante è avvenuto il 30 gennaio del 2015, che era un terremoto di magnitudo 4,1. Storicamente però abbiamo avuto terremoti in più importanti che hanno provocato un danno fino al sesto-settimo grado della scala Mercalli e questo è ben documentato proprio nell'abitato di Moggio, soprattutto presso la chiesa, l'abbazia di Moggio. Quindi per noi è un terremoto normale questo di stamattina. Io ero qui a Gemona ed è stata chiaramente percepita e quindi sicuramente più di qualcuno è andato coi pensieri al passato, visto anche l'anno di ricorrenze, quindi Certo. sicuramente ha risvegliato brutti ricordi. Paura aumentata dai ricordi del grande terremoto del Friuli del 76 e a 50 anni di distanza tanto lavoro è stato fatto, tanto sono migliorate le tecnologie per tutelare la popolazione da eventuali calamità naturali. Il terremoto del Friuli ha generato di rimando la formazione e la creazione della rete sismometrica che ha permesso oggi la localizzazione di questo evento. L'evento è stato registrato e localizzato in 3 minuti circa, quindi oggigiorno l'informazione è quasi immediata. Tutte le ricerche che noi abbiamo fatto in questi 50 anni ci hanno fatto appunto capire quali sono le aree da tenere monitorate e che monitoriamo continuamente.